A Natale su Disney Plus Molti vorrebbero conoscere la mia famiglia Io se ne sono di nuovo in fuga Subito! Perché io sono l'unica a non avere un talento? Il nuovo capolavoro Disney arriva su Disney Plus Perdo il mio talento! Tutti abbiamo il potere Proteggeremo queste mura Non posso farcela Di essere eccezionali La magia è in pericolo Avrò te insieme a me Come non detto è volato via Codardo! Incanto dal 24 dicembre su Disney Plus